Dicono non parlino le piante, gli uccelli e le fontane, nell'onda con i suoi canti, nella stella con le sue luci. Lo dicono, ma non è vero, perché sempre quando passo di me mormorano ed esclamano Eccoli la pazza, sognando l'eterna primavera della vita e dei campi. Già presto, molto presto, i suoi capelli saranno grigi, già tremando, irrigidita, vede la brina che copre i campi. Capelli bianchi ho sulla mia testa, brina il prato, ma continuo a sognare, povera incurabile sonnambula, L'eterna primavera della vita che sta svanendo, e la perenne freschezza dei campi e delle anime, sebbene appassite l'une e gli altri già bruciati. Stelle, fontane e fiori, non giudicate i sogni miei. Senza loro, come ammirarvi, come viver senza.